Il primo giro di un'area di un'area di un'area di un'area di una scuola Che cos'è questo? Un pallone sgonfa Una sfera? Una ruota? No! Questa è aria Aria affoderata di cuoio E l'aria vola Ma scomplendio? Vola dalle fasce al centro Dalle fasce al centro Lei non è un arbitro? In fuori classe Ci viene al cinema? Non lo so, ci devo pensare Avevi detto che venivi? Solo se ricevi Sì, però è come se avevamo vinto Allora al cinema non ci vengo, ma è come se ce l'ho venita Ai! Vivere senza malinconia Vivere senza più gelosia Senza rimpianti, senza mai più conoscere cos'è l'amore Togliere il fiume e il fiore Gover la vita e far tacere il cuore Ridere sempre così giocondo Ridere delle foglie del mondo Vivere finché c'è gioventù Perché la vita è bella La voglio vivere sempre più asa rimpianti, la據 C'è gioventù Grazie a tutti